musica tu mi stai già sul cazzo ma che video faccio del leoncino, ieri c'era il pesce, ma... cocco e che vuoi dalla mia vita di merda? No, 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 la fai tu, la fai tu E vabbè, riesce sempre così, sempre, sempre così La mia vita fa schifo Vogliamo votà, quindi diciamo DCRF Non vogliamo votà Votare nel sull'Ega-Lega-No2 Figatti, abbiamo un record Mi ha rotto il cazzo in tempo record 20 secondi, 20 secondi, 20 secondi, no, ti ho giuro, 20 secondi Cazzo, devo andare a prendere le taglie Però non c'è più Obama E poi che cazzo chiamo? No, aspetta, veramente, poi che cazzo chiamo? Vogliamo votà Votare partito, partito democratico Ah, ora si capisce perché il PD viene votato Perché ci sono sti elementi, cioè Alzatevi, saltate, facciamolo E da Gainos, facciamolo, dai cazzo Vabbè, io ci rinuncio Io non sto capendo un cazzo, però Alberga 5 stelle Veri, negri, miei amici Andiamo in piazza a pisciare Eh sì Acqua santo Annafiamo un po' le piante, eh sì Ma che cazzo sto ascoltando? Gabianca Abbiamo finito Abbiamo, sicuro Abbiamo finito Ah, non è male E detto questo Hai rotto già il cazzo Non poco Davvero, non poco Tante cari cose Io vado a andare Anche, forse anche meglio Ciao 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 Ciao